Bene, siamo qui con Mario Tozzi che è venuto a trovarci a Venezia su un tema sui cambiamenti climatici. Come è messo questo clima, Tozzi? Male, è messo male, come deve essere messo? No, nel senso che cambia molto rapidamente, produce sconvolgimenti che ancora non valutiamo bene, ma insomma eventi naturali a carattere catastrofico, innalzamento del livello dei mari, ondate di calore. Insomma ce n'è abbastanza per essere preoccupati, soprattutto in una zona e in una città come Venezia che sta al limite con l'acqua e dunque prima cosa che subisce è l'innalzamento del livello del mare. Bene, la politica abbiamo visto che è sempre un po' in ritardo sui temi ambientali. Che futuro potrà esserci per i prossimi anni? Beh, se continua a essere così in ritardo rischia di non avere un futuro tanto buono, nemmeno la politica, perché effettivamente si pone questi problemi in maniera parziale, insufficiente, con ritardo e anche con ignoranza. Dunque non li valuta per bene, tranne eccezioni si intende. Dunque il futuro rischia di essere non governato da questa politica e essere molto traumatico al punto che subiremo certe scelte invece che sceglierle noi, invece che farle noi. Ecco, questo succede, quando le risorse finiscono, quando il clima impazzisce, si estremizza così tanto, tu sarai costretto a operare in condizioni di emergenza, mentre invece se l'avessi fatto un attimo prima avresti potuto scegliere. Mentre il nostro ruolo di cittadini, cosa possiamo fare per dare una mano a questo pianeta che ormai sembra malato? Ma conta molto l'esempio, secondo me, ciascuno di noi può fare qualche cosa di suo per rendere questo, diciamo, il suo passaggio sulla Terra meno impattante, dunque ridurre i nostri impatti, questo lo possiamo fare, va bene per noi, è l'esempio nostro, è quello che vale per i nostri figli, dunque usi meno l'automobile, mangi meno carne, perché anche questa ha un impatto sul clima, consumi meno risorse, ti comporti insomma in una maniera un po' migliore, questo lo possiamo fare ed è comunque una buona cosa per noi e anche per chi ci sta accanto, vedrai che magari l'esempio funziona. Bene, ringraziamo Mario Tozzi, alle prossime.